io vedo male ma io mi leverei da lì comunque 3,2,1 via è scomparsa la leva in succhia bellissima vado vai 3,2 lo voglio fare anche io ma io cado prima no ma il bob è finito giù il bob è quello lì è quello eric il bob è lì ci sei manne? io io mi accopperò sei stata bravissima non è vero pronto? vai ciao del trono non è vero no No!